asciuto ti metti la madre mamma perché? perché tu hai fatto la brava o la cattiva? hai fatto la cattiva? dove? tu hai fatto la cattiva? dove? ma che stai facendo? una gambotta di papina tu stai mettendo non stai venendo senti, quali sono le canzoni che ti canta papà? buona? buona? e poi? alla fiera? la fiera? non ci chiede mica no? no? no spengo? no no? no, va bene, guarda che stai a noi a noi stai a noi stai a noi stai a noi stai a te la bocca stai a noi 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 stai a io di dove siamo state Gianni e Carmeli che ti hanno dato Gianni e Carmeli dolce e Antonia con cui ti ha fatto giocare amore ma te l'ha dato il dolce? no come no? te l'ha dato il dolce? stai guardando lo vedi? io ti voglio riprendere e ti metti la mano sopra vieni che hai fatto ti è diventata buona che fai così? non puoi pedalare pazzoide guarda la terra lì ci stava tutto il dottore è terra come vai? eh sì e mai come mai? ma sì e mai come? sì e mai fai oggi riprendiamo la nonna Lidia e il nonno? la nonna Lidia la nonna Alta Lidia ci hai parlato al telefono ti ricordi? no ci hai parlato al telefono il nonno sto sto togliato sto togliato sto nonna Lidia poi? sto togliato e poi non si può mettere non hai parlato più con nessuno? che fai con quei piedi? ti stai riposando ti stai riposando? non è bravo chi ti ha fatto cosa? hai fatto i lavoracci? lavori pesanti ma che se vuoi scendere? la mettere tutta a posto mamma che stai facendo? mamma vedi che stai aggiustando? no stai facendo la bagliaccia e ieri papà ti ha fatto sentire buonanotte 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 e non deve raccontare che si è mostrato canto un giorno in più pensando a che eri tu cercando di capire che hai fatto quando non hai giocato? come si fa di me devo andare a mangiare papà buonanotte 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 mi renderò qui doppa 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 non ti sei ma dov'è te io? che sei tu? che sei tu? che sei tu? muoto? muoto muoto vuoi andare alla scuola adesso? bello e l'altro giù nel cesso che sarà un coca e ruolo lo dico qua non bevo più tre giorni e poi è subito il weekend a ricordare noi nel film di via col vento domani infischio dici a me domani è un altro giù stai vagando per la casa E poi all'improvviso mi ricorderò di dimenticarti dentro a un cestino...